Bella raga sono Meta Matteo e siamo in un nuovo video e in questo video voglio fare vi ricordate dell'ultima partita che avevo fatto con Nito Gricellina che si era unita alla mia squadra e avevamo fatto 14 kill che poi in realtà l'obiettivo era fare 10 kill ma poi avevo fatto 14 kill superando il mio record e adesso vorrò superare ancora più il mio record provando arrivare perché eravamo arrivati a 14 kill quasi 15 c'era poi un pelo dai 15 kill quindi adesso proviamo arrivare in sé a 16 kill per veramente superare il mio record o anche di più ok via la zona d'atterraggio come in quell'altra partita adesso Deadpool deve dimostrare realmente di essere un supereroe facendo di superare il mio record ma c'è anche tutto i dati per adesso c'è anche lo sfondo tutto il mio record è stato un supereroe facendo di superare il mio record se arriviamo a quelle kill poi dopo vi faccio vedere una cosa volevo farla adesso ma no dai lo facciamo soltanto se riesco a arrivare a quelle kill se arriviamo a 16 kill vi faccio vedere al minuto il mio record per riuscire a arrivare a 16 kill sarà un po' un coglione usarla anche se puoi però lo farò per un attimo per voi ok se arriviamo a 16 kill per l'altro devo stare un po' giusto a dire soltanto le kill che farò perché devo stare attento ok prima kill seconda kill l'ho già fatto fuori avevo capito che era lì ma l'ho già fatto fuori ok ok che cazzo ma perché assist cazzo devo rivedere l'ho fatto fuori invece no cazzo tu non mi fai pensare che c'è un nemico un nemico cazzo il suo caso è stata generata una nuova valigetta toxic se chi no Adesso proviamo, credo che ci sia una tecnologia, quindi apriamo la tecnologia, quello intendo. No, non me la do, aspettiamo che mi arrivi. Andiamo, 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 qua ci sono dei miti, eccolo qua, ok, terza, miei che cazzo, ok, quarta, perfetto, credo che non l'ho fatta, invece sì, perfetto, siamo, sai come ci nasconde? E' disponibile una nuova valigetta top secret, l'ho fatto qua il mio compagno, scegli la tua tecnologia, siamo a 4 kill, dobbiamo riuscire a arrivare a 16, ce la farò secondo voi? Quinta kill Quanto cazzo si nasconde? Proteggi, proteggi, proteggi Nooo, ma che è un assist? Cavolo Non mi ha dato la kill No, no Guarda qui, va beh, l'ho visto adesso Fai la tua scelta Stiamo con qualcos'altro e la proviamo, con questa ci può stare La mitraglietta Ok, se mi muovo posso arrivare anche a 16 kill Ma che altro è un pochino il suo stronzo Ero già lì per farlo fuori, ma aveva il trampolino Eccolo qua, ho visto di tipico Ecco qua, sesta Sesta Settima Volevi Cazzo Per un pelo Arriva quasi la settima, ma non ce l'ho fatto Dobbete, andiamo, muoviamoci, muoviamoci Che già possiamo farcela, possiamo fare Credete in me, credete in me, dovete credere in me, come fa Goku Quando lo fa la sfera Genkidama Datemi la forza ragazzi Bravi, vedo che mi state dando la forza Settima decisione Nessuno Vediamo un'altra arma, perché non vedo nessuno Ah, ottava No, ottava Sì, sì Che dovevo arrivare la settima Invece ci sono ottava Vai ragazzi Cazzo, questo altro mi ha beccato Dai, dai, dai ragazzi Io mi sento che ce la possiamo fare Se l'avevi visto prima quell'altro Era meglio beccare prima quell'altro Con un bel Con una bella cicchinata Qualcuno ha catturato una valigetta top secret Troppo Anche da qua non vedo nessuno Ecco qua No, in realtà non volevo fare questo Sì, di verità In realtà era questo che volevo fare Ma mi è andata a fanculo Ho usato la mitraglietta in posto di cicchino Porco, dice che sì Ecco Qualcuno ha prelevato una valigetta top secret Eccolo qua Adesso l'ho visto E adesso vedo il cicchino Ah, è quello di nuovo Quel trampino Ma se ti becco, cazzo Sì, è sempre quello lì Ok, perfetto Olè Una decisione Quanti erano in due? Non uccisione ragazzi Siamo a non uccisione Dovete darmi la forza ragazzi Alzate le mani E dati la forza Per la sfera Genkidama E si è nascosto E vai Decima Mi mancano sei È stata generata una nuova valigetta top secret Di nuovo Ok, cecchinato Impanato Cecchinato Ma sono cinque Ancora Niente Voglio darmi Voglio darmi Questa cazzo Di metrighetti Guarda che giacchino Tu levati dai coglioni Per favore Ma che cazzo fai? Mi ha spaccato il codo Sto coglione Niente Vuole fregare Cioè Vuole beccarmi In tutti i modi Vuole beccarmi Eccolo qua Eccolo qua Cavolo Se sono stata l'ultimo Anche questa volta Quello è stata Per figa Vabbè Mi mancano Cinque Cinque Quattro Eh scusate Tre Scusate Perché lo avevo fatto E fare due In un secondo Ne mancano Tre ragazzi Ne mancano tre Mi state dando la forza Mi siete dando la forza Lo sento Io lo sento Mi stanno dando la forza La forza Sia vostra Che anche di Deadpool Siamo un supereroe Valigetta top secret Presa Oddio quando uso il cecchino Non mi trovo nessuno Eccolo qua Fai cheese Que cazzo è che non sei morto Ma quanta vita c'hai Oh Fred Sai come salta su qua Che cazzo sei Un coniglio Un canguro Mi mancano due Che non Ce n'è uno qua Lo vedo Casino Dai ragazzi Due kill Mi mancano E dopo farò la cosa Che ho preso Però devo fare Altre due kill Per poter farlo Eccolo qua Lo vedo Lo vedo Lo vedo Lo vedo Lo vedo Cazzo Cazzo non l'ho beccato Per un minuto Sì ma che cazzo faccio Ok Ok Questa volta Volevo fare proprio quello Però Non è altro come Volevo fare io Andiamo di qua Una safe Ragazzi Solo due kill Datemi la forza Anche tu Deadpool Dammi la forza Eh così era normale Che non l'ho fatto fuori Almeno che non l'ho beccato Prima io Era normale Perché Perché Non avevo una sega Di vita Dai ragazzi Datemi la sprega Genkidama E fatemi fare Il record Solo qua Lo vedo Uno Olè Ma che uccisione La sprega Genkidama Sta facendo effetto Ragazzi La sprega Genkidama Sta facendo effetto 15 kill Ragazzi Siamo arrivati al record Eh cavolo Ce l'abbiamo fatta Ce l'abbiamo fatta Ragazzi E anche Che decisione Perché Non so se ve ne siete accorti Ma l'ho fatto fuori Distruggendo la sua La sua costruzione Distruggendo la costruzione Morto Se questo video Vi è piaciuto Lasciate un pollice In sulle domande Commentate E se vi è piaciuto E se vi piace In questo video Proveremo di nuovo Superare Il mio record Bella Alla Un co Un po'